Per Cinema Festival Dalla vita in su sei di sinistra, ma da lì in giù sei di destra, eh? Oh, ma guarda che io ho sempre scopato pensando a Lenin, eh? Un film di Lena Vermeule Rai te la smolla, se tu diventi l'ingrista Ah, è questo che tu cerchi da me, eh? Che ti dia la parte più sacra del mio cuore, della fede, della mia vita Mi fai schifo, mi fai... Non basta! No, basta, lo dico io Tolio Solenghi, Gene Gnocchi, Veronica Pipetti Metal meccanico e parrucchiera in un turbine di sesso e politica Domenica alle 23.05, su Rete4